libera me, Domine, de morte eterna. Prima di cominciare con l'elenco, è indispensabile una premessa che fa da base alle azioni del governo italiano sulla questione della costruzione del deposito nazionale. Il governo sostiene che il deposito sia indispensabile a causa della pressione delle sanzioni dell'Unione Europea previste in materia. Bene, è una truffa, è falso. L'Unione Europea non dice da nessuna parte che l'Italia è obbligata a costruire un sito per lo stoccaggio di materiale radioattivo. I siti infatti potrebbero essere più di uno e sarebbe molto più logico che si mantengano là dove sono senza i rischi di incidenti di trasporto. L'Unione Europea dice sostanzialmente che l'Italia deve mettere in sicurezza il materiale radioattivo. Nessuna nazione europea, fatta eccezione per la Finlandia, di cui parleremo in un prossimo servizio dedicato al deposito di Uncalo, ha risolto il problema dei rifiuti radioattivi, risolti con un deposito geologico di profondità che si trova, nel caso della Finlandia, a 5 km dai siti radioattivi. Le scorie nucleari in Europa e nel resto del mondo sono custodite in depositi temporanei di superficie, con la differenza che rispetto all'Italia tutti hanno osservato le più semplici procedure di sicurezza. Insomma, in tema di immondezza nucleare l'Italia è la Calcutta d'Europa. E sono ancora caldi gli scandali degli affondamenti di navi cariche di rifiuti radioattivi nel Mediterraneo per mano delle mafie nazionali ed internazionali. Il vero motivo è che il governo ha fretta di costruire una qualsiasi cosa, un tappeto sotto il quale nascondere la vergogna di scelte errate. Perché entro il 2024 dovranno ritornare in Italia migliaia di tonnellate di materiale radioattivo ad altissima attività stoccati in depositi all'estero. Francia, Inghilterra, tra le nazioni più note, ma anche da altri stati. In questo modo, dicendo che un deposito era obbligatorio, hanno fatto scoppiare una vera e propria guerra dei poveri, la guerra tra aree prescelte, la guerra del mors tua vita mea, per dirla in latino, o, come piace ai burocrati radioattivi, la guerra degli affetti da sindrome NIMBY. Già, perché ora il diritto di autodeterminazione dei popoli, sancito dalla Carta dei diritti dell'uomo, è diventato una sindrome diffusa a quanto pare, visto che ha impedito la costruzione del deposito definitivo in Germania e in Francia a causa delle proteste della popolazione. Un altro dato importante è che il deposito conterrà da subito rifiuti radioattivi ad altissima intensità, uranio e plutonio per intenderci. La Sogin dice che sarà soltanto una questione temporanea. La realtà è che sono attrezzati forse per ospitare le siringhette degli ospedali, ma di certo non il liquido irraggiato. Il popolo sardo non lo permetterà. Fatta questa premessa, che ci aiuta a capire meglio la situazione, passiamo all'elenco dei motivi per i quali la Sardegna non potrà ospitare un deposito di scorie radioattive. La Sardegna, rispetto a tutte le altre aree individuate, ha in mano la carta vincente e inattaccabile dal punto di vista giuridico. La Sardegna, nel referendum del 2011, grazie a una brillante intuizione del Comitato Non Nucleo Non Scorie che aveva fatto aggiungere la clausola specifica nella scheda elettorale, ha votato non solo per il rifiuto di ospitare nel suo territorio centrali nucleari, tanto care al vecchietto appassionato di patata, ma ha votato anche per il rifiuto categorico di ospitare nel proprio territorio eventuali depositi di stoccaggio di materiale radioattivo. La percentuale dei votanti, che ha votato sì per abrogare il decreto maledetto, ha sfiorato il 100%. Andare contro la volontà popolare, così chiaramente espressa, è anticostituzionale. Un provvedimento legislativo non può cancellare l'eccellenza dell'espressione democratica. I sardi non lo permetteranno. Le province, per loro concezione, hanno come mansione più importante quella della tutela ambientale e della difesa del diritto alla salute dei cittadini. È anche il maggior organo di controllo in materia ambientale del territorio e deve essere dotata di strumenti e risorse per poter adempiere a tale funzione. Nell'isola, tra i 14 siti individuati, 10 appartengono alla provincia fantasma del Sud Sardegna. Una provincia che non ha un presidente, una giunta, un consiglio, mai avuti, ma è amministrata da un commissario straordinario. Una provincia senza i poteri di una provincia fantasma.
Ma attenzione, è proprio per questo che non potranno in alcun modo mettere a segno il golpe, perché è anticostituzionale, ancora una volta, perché è come assegnare un calcio di rigore a porta vuota. I sardi non lo permetteranno. Il tappeto, secondo la loro logica, deve essere lontano, ma qui è troppo lontano, migliaia e migliaia di chilometri, e per trasportare questo genere di supposte nucleari l'Italia non è attrezzata e nel caso si attrezzasse, il trasporto via mare costante e perpetuo è pericolosissimo e incidenti a parte ogni nave potrebbe essere un bersaglio terroristico indifendibile. In questo modo si esporrebbe non solo il popolo sardo, di cui eventualmente non gli frega nulla, ma anche tutta Europa ad un rischio di incidente nucleare durante il viaggio di una di queste bare radioattive via mare. Da quanto risulta dai documenti, allo Stato una nave attrezzata al trasporto di rifiuti radioattivi ad altissima intensità ci sarebbe. È Rossita, costruita da Fincantieri per il governo russo e varata il 16 dicembre del 2010, niente poco di meno che dall'ex ministro dello sviluppo economico Paolo Romani e dall'ex amministratore delegato di Sogin Giuseppe Nucci, che ha gestito interamente il progetto in base ad un accordo tra Italia e Russia sullo smantellamento delle testate nucleari russe. A corollario di questo fatto si aggiunge che una serie infinita di consulenti russi sono nel libro paga di Sogin da anni. Come mai? Non esistono bravi consulenti italiani, francesi o spagnoli? Perché proprio russi? A parte ciò, sembra che lasciare il materiale nei siti che lo hanno prodotto e metterli in sicurezza non porti nulla nelle tasche di eventuali speculatori. Finiti i cantieri, non resta più niente da banchettare. Ma vuoi mettere a avere le barchette cariche di merda radioattiva soggetta a dazio infinito che ogni giorno attraversano il mare Nostrum? Un affitto perenne, entrate perenni, piatto ricco, il sogno di ogni mafioso e speculatore. I sardi non lo permetteranno. La Sardegna, oltre al fatto di essere il punto più lontano dall'Italia, è un'isola e fino a prova contraria nessuno nella storia dell'umanità è mai stato così folle da sistemare i rifiuti nucleari in un'isola abitata, nel caso specifico da 1,5 milioni di persone. E per dirla con le parole di un ricercatore del CNR, in caso di incidente nucleare, noi sardi, altra parolaccia, dove cazzo scappiamo? sarebbe genocidio. I sardi non lo permetteranno. Le zone selezionate mancano quasi totalmente delle infrastrutture primarie che consentirebbero le attività ordinarie. Inutile dire che a parte i costi esorbitanti sarebbe impensabile far attrezzare porti di partenza e arrivo delle infrastrutture indispensabili a questo genere di attività. Investimenti a parte, chi è il pazzo da manicomio che farebbe viaggiare l'uranio e il plutonio lungo le strade dissestate che conducono alla tomba deposito prescelta? Il popolo sardo non lo permetterà. Non esiste nel progetto della Sogin nessuna copertura assicurativa prevista in caso di incidenti o contaminazioni, nessuna garanzia sul trasporto, nessuna garanzia sui moduli, sui manufatti, sui materiali, sul sito, sulla popolazione. In Svezia, per esempio, le compagnie private di assicurazione copriranno il costo del loro deposito. In Italia, nessuna compagnia è fuori di testa da credere nel progetto di Sogin e neppure lo Stato italiano si prende il rischio di rifondere in caso di incidente perché sarebbe una strage e loro lo sanno. I sardi non lo permetteranno. Il TAR del Lazio è, da decreto, il tribunale designato ad accogliere i ricorsi sui progetti disseppelliti dopo 11 anni di imboscamento. Qui non resta che dire che un tribunale amministrativo non può sostituire e rovesciare la volontà di un popolo espressa chiaramente attraverso uno strumento democratico superiore, vale a dire il referendum. Inoltre, il TAR del Lazio è in pieno conflitto di interessi territoriali, considerato che proprio nel Lazio sono state individuate altre aree di interesse per lo stesso deposito. Allora?
Non solo non esiste uno straccio di studio sull'argomento tra il materiale fornito dalla Sogin, ma in Sardegna non esiste neppure il termine di paragone per qualsiasi studio, perché nella Sardegna meridionale il registro tumori è partito solo da 2 anni, con personale ridotto all'osso e strutture e impianti diagnostici inesistenti, senza un database valido a cui fare riferimento, vale a dire che non si potrebbe dimostrare il rapporto causa-effetto tra incidenza tumori e deposito radioattivo. I sardi non lo permetteranno. Studiando gli incarichi del personale di ISIN, Ispettorato Nazionale per la Sicurezza Nucleare e Radioprotezione, un nuovissimo ente di controllo che sostituisce tutti gli altri, ci si imbatte in un caso curioso, al limite della farsa, ovvero il caso dell'unico fisico nucleare in forza a questo importantissimo ente. Gli altri membri, inclusi il presidente, sono avvocati e burocrati di lungo corso. Il nostro fisico nucleare, nonché vicario dell'ISIN, è lo stesso che ha coordinato il gruppo di lavoro per la predisposizione della guida tecnica numero 29, localizzazione del deposito nazionale. A dirla in parole povere, l'unico fisico nucleare a ricoprire un incarico dirigenziale dell'ente di controllo ha già promosso a pieni voti la mappa presentata da Sogin e che adesso deve giudicare. Che fa? La rigiudica? È come avere un giudice per le indagini preliminari che poi diventa anche il giudice di Cassazione. Insomma, per dirla in parole ancora più povere, se la ballano e se la cantano. Altro particolare interessante è che il nostro fisico revisore bis vanta una lunga esperienza in Sardegna, avendo coordinato il gruppo di lavoro per il monitoraggio ambientale dell'arcipelago della Maddalena. I sardi non lo permetteranno. Approfittando dell'emergenza da coronavirus, hanno tirato fuori la mappa imboscata, ma attenzione, questa è un'arma a doppio taglio. Proprio per l'emergenza da coronavirus non potranno essere onorate le procedure nei tempi previsti. Come si fa a redigere un progetto alternativo in 60 giorni durante il coronavirus? Come si fa ad organizzare un pool di esperti che in Sardegna non esistono, essendo la Sardegna priva di siti nucleari in 60 giorni con il coronavirus? Ma soprattutto, con o senza coronavirus, come si può contrapporre la competenza di un fisico nucleare revisore bis a quella di un povero sindaco della Marmilla che in piena pandemia è obbligato a controbattere spesso a progetti multipli che riguardano il suo comune? I sardi non lo permetteranno. La benda è tolta, e non solo dalla bandiera dei 4 mori, che rappresentano i 4 giudicati: giudicato di Arborea, giudicato di Torres, giudicato di Gallura, giudicato di Calaris. La benda è tolta dagli occhi del popolo sardo che si è già espresso così: Susan Tuchinono, il no santo, Susan Tuchinono, as errore mannu e as a morte eterna. Liberamente.